Qui Bella! Vieni fuori, Foglia! Che è successo? Foglia d'autunno ha piccato un incendio. Cattiva. È andato tutto a fuoco. Io mi sono salvata a stento. Foglia d'autunno? La mia dolce tenera cagnolina. È ancora nella casa. Io sono riuscita a fuggire, ma non mi ha seguita. Foglia? Fogliolina? Foglia! Foglia! Tu non sei un cane. Di qua, Bella. Dobbiamo uscire da qui. La tua padrona è da questa parte. La mia foglia! Sei viva! Potevi rimanere bruciata, mi hai fatto preoccupare. Cattiva, sei stata cattiva! È fortunata ad essere viva. Amica mia, sento che presto riposerò tra le braccia del Signore. Ti prego, potresti occuparti tu della mia cagnolina. Non è un cane, è una volpe. Una volpe? Ah, che sciocca sono stata! È per questo che ami tanto andare nella foresta, eh, fogliolina? A ogni modo, sì. Le troverò una casa. Dio ti benedica. Morirò in pace. Addio, mia tenera foglia, fogliolina. oppure sotto, tempo, peser Daddy. Ah! Grazie a tutti.